Era una mattina silenziosa, troppo silenziosa. Zibù aprì la finestra e capì subito che qualcosa non andava. Il fiume che ogni giorno cantava gorgogliando tra le rocce non faceva più nessun rumore. Zero, silenzio totale. Zibù diventò azzurro dalla preoccupazione e corse verso la riva. Il fiume c'era ancora, ma scorreva lento e triste, come se avesse il cuore pesante. Proprio in quel momento arrivò. Drago raffreddato atterrò accanto a lui, sollevando una nuvola di polvere. Ho sentito che il fiume non canta più, è vero? È vero, Disse Zibù serio. e dobbiamo scoprire perché. Drago annuì solenne, poi si soffiò il naso con un rumore che sembrava una tromba da stadio. Il fiume tremolò appena, quasi sorpreso. Andiamo! Disse Zibù. Il fiume ha bisogno di noi. I due amici risalirono il fiume verso la sorgente. Il paesaggio cambiava, meno fiori, meno farfalle, meno tutto. Gli alberi sembravano tristi con le foglie abbassate, come orecchie di un cagnolino dispiaciuto. Guarda! Disse Zibù, diventando rosso dall'agitazione. Un enorme groviglio di rami, foglie secche e spazzatura bloccava il fiume come un muro. L'acqua non riusciva a scorrere libera e aveva perso tutta la sua energia. Qualcuno ha abbandonato spazzatura qui. Disse Drago indignato. Poi Ciù! e una lattina vuota rotolò via da sola. Dobbiamo liberare il fiume, Disse Zibù deciso. ma da soli non ce la facciamo. Serve aiuto. Chiediamo agli altri animali del bosco. Esatto, insieme ce la facciamo sempre. E i due amici tornarono di corsa al villaggio a chiamare tutti quanti. Pochi minuti arrivarono tutti. Lepre portò le sue zampe veloci, Orso i suoi muscoli enormi, Scoiattolo la sua agilità tra i rami e persino il fungo assonnato si trascinò fin lì sbadigliando. Ognuno fa quello che sa fare meglio. Organizzò Zibù diventando arancione da caposquadra. Orso spostò i rami grossi, Lepre raccoglieva i pezzi piccoli velocissima, Scoiattolo sgomberava in alto tra i rami. Zibù coordinava tutto cambiando colore come un semaforo impazzito. Drago raffreddato voleva aiutare ma starnutì Ciù! e spostò accidentalmente 3 rami grossi in un colpo solo. Drago, sei fortissimo. Gridò Orso stupito. Drago si guardò le zampe sorpreso. Non sapeva di avere quel superpotere. Starnutì ancora apposta Ciù! e altri 2 rami volarono via. Tutti sorrisero, anche il fiume sembrò fremere un pochino. Dopo tanto lavoro il groviglio era quasi completamente liberato. Mancava solo un ultimo ramo enorme, incastrato in fondo come una radice testarda. Orso tirò, non si mosse. Lepre tirò e niente. Tutti insieme tirarono. Il ramo resisteva. Zibù diventò viola dalla concentrazione. Poi ebbe un'idea. Drago, hai ancora un bello starnuto in serbo? Drago raffreddato sorrise con il naso già che fremeva, gli occhi che lacrimavano, la faccia che si contraeva tutta. Tutti fecero un passo indietro. 1, Disse Zibù. 2. Disse Drago con la voce che tremolava. 3. Ciù! Fu lo starnuto più potente della storia del bosco. Il ramo schizzò via come un razzo. L'acqua esplose in avanti, libera e scrosciante, travolgendo tutto in uno spettacolo meraviglioso di schizzi e arcobaleni. Il fiume aveva ritrovato la sua voce. Il suono del fiume che tornava a cantare era la cosa più bella che gli animali del bosco avessero mai sentito. Gorgogliava, rideva, saltava tra le rocce come se volesse recuperare tutto il tempo perduto. I fiori si rialzarono, le farfalle tornarono, gli alberi sollevarono le foglie come braccia verso il cielo. Zibù era seduto sulla riva con i piedi nell'acqua fresca, diventando di un verde brillante e sereno. Lo vedi, Drago? Quando qualcuno è in difficoltà non bisogna voltarsi dall'altra parte,
Bisogna agire. Drago raffreddato annuì con gli occhi lucidi. Poi indicò il fiume. Anche lui ci sta ringraziando. Era vero, l'acqua sembrava danzare proprio davanti a loro. Poi Drago raffreddato starnutì Sì, e finì dritto nel fiume. fresca. Urlò ridendo. E tutti risero con lui. Anche tu, vero? E se questa storia vi è piaciuta, iscrivetevi al canale. Mua! Un bacio a piccoli e grandi. Buonanotte!